Ciao a tutti, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo video. Vi faccio un velocissimo bike check della mia SL8 pronta per la Gran Fondo Strade Bianche di domani. Tarmac SL8 in taglia 54 con manubrio Roval Cockpit da 38, qua Chase che mi ha attaccato mio figlio, Brighton Rider S510 con la sua staffa. Tac. Ma andiamo un po' sul tecnico. Allora, ruote Roval Rapid CLX2 con pneumatico da 30. Io uso la camera in TPU, quindi non uso la configurazione tubeless o camera in bitume. Ho già montato il numero davanti e il chip usa e getta, ho scelto quello per questa gara e ho fatto lo shakedown della bici che avrete visto in un altro video. Ho provato i primi settori sterrati, diciamo i primi 30-35 km, una roba del genere, e ho scelto di non modificare niente, tant'è che ho scelto anche di non lavarla perché magari lavandola poi mi si stara il cambio, faccio confusione, quindi non tocco niente per la gara di domani. Dicevo, pneumatici da 30, ruote camere d'aria in TPU, rapporti SRAM Force corona anteriore 50-37 e pacco pignoni posteriore col 36, freni SRAM sono quelli originali, non ho fatto nessun altro cambiamento dalla bici di serie, che è questa qua. Direi che ci siamo. Borsello sottosella con camera d'aria, CO2 e leve per riparare eventuali forature, speriamo di no. Pompa, giusto se dovesse servirmi, se non dovesse bastarmi la CO2. E direi che ci siamo. Mancano le borracce, ma quelle le farò stasera. Batterie del cambio cariche, speriamo che non mi diano problemi, ma in teoria non ho avuto problemi per tutta la stagione scorsa e neanche quest'anno, quindi dovrei essere salvo. Ci vediamo domani in griglia, spero di riuscire a portarvi qualche video dell'interno della corsa, magari non parlerò tanto in gara, ma qualcosa cerco di portarvi come sempre. Fatemi sapere con che setup avete corso la Gran Fondo Strade Bianche, se l'avete fatta in passato o questo weekend, perché questo video sicuramente uscirà più tardi. E basta, vado a vedermi la gara dei professionisti, donne e uomini, e ci vediamo al prossimo video. Ciao!